Ti è mai capitato di non vedere il fattore comune e pensare che l'espressione non si possa scomporre? In questo video ti faccio vedere il metodo per trovare il fattore comune, anche quando sembra nascosto. E faremo insieme 3 esercizi. Nel raccoglimento totale a fattor comune, il fattore comune è evidente, nel nostro caso la A. Nel raccoglimento parziale, invece, il fattore comune non è immediatamente visibile in tutti i termini, quindi dobbiamo farlo emergere. La chiave è questa: cerco 2 gruppi che abbiano qualcosa in comune. Quindi raccolgo A nel primo gruppo e B nel secondo. Ora notiamo che sia A che B sono moltiplicati per lo stesso binomio x più y, quindi possiamo raccoglierlo. E x più y è proprio il fattore comune che cercavamo di mettere in evidenza. Quindi siamo riusciti a trasformare il polinomio di partenza nel prodotto di 2 binomi. Vediamo un primo esercizio. Raggruppo i primi 2 termini perché hanno 3 in comune e gli ultimi 2 termini perché hanno 2A in comune. Questo passaggio di raggruppamento attraverso le parentesi può essere saltato quando si diventa pratici. Raccolgo 3 dal primo gruppo e 2A dal secondo. E infine posso raccogliere x meno 2y. Quindi siamo riusciti a trasformare il polinomio di partenza nel prodotto di 2 binomi. Vediamo un secondo esercizio. E ora prova a fermare il video e risolverlo per prima tu. Notiamo che i primi 2 termini hanno in comune la x, quindi li raggruppiamo, e gli ultimi 2 termini hanno in comune 3, e quindi raggruppiamo anche loro. Ora raccogliamo x dal primo gruppo e 3 dal secondo. E infine si raccoglie x meno y. Quindi siamo riusciti a trasformare il polinomio di partenza nel prodotto di 2 binomi. Avremmo potuto svolgere l'esercizio in un altro modo? Sì, vediamo come. Possiamo raccogliere x dal primo e dal terzo termine e meno y dal secondo e dal quarto termine. E infine si raccoglie x più 3 a fattor comune. La differenza tra il primo e il secondo procedimento è solo nel raggruppamento che abbiamo deciso di fare all'inizio. Nel primo caso abbiamo raggruppato primo e secondo termine e poi terzo e quarto, mentre nel secondo caso abbiamo raggruppato primo e terzo termine e secondo e quarto. Vediamo ora il terzo e ultimo esercizio. Qui il passaggio difficile non è il calcolo, è vedere il raggruppamento giusto. Raccogliamo A alla n dal primo e dal secondo termine. Poi raccogliamo meno 2 dal terzo e dal quarto termine. Notiamo che il binomio x alla n più 2 più x alla seconda è un fattore comune e quindi possiamo raccoglierlo. E otteniamo il binomio stesso che moltiplica a alla n meno 2. Ricordando la proprietà del prodotto di potenze con la stessa base, riscriviamo x alla n più 2 come x alla n per x alla seconda. E infine ci accorgiamo che possiamo raccogliere x alla seconda dal polinomio dentro le prime parentesi, ottenendo x alla seconda che moltiplica x alla n più 1. E anche questo esercizio è concluso.
Il raccoglimento parziale è uno degli strumenti più importanti nella scomposizione dei polinomi. Nei prossimi video vedremo quando non funziona e cosa fare in alternativa. Se ti è piaciuto il video e se ti è stato utile, metti un like e iscriviti al canale. Alla prossima!